Mediterranea è pronta a tornare in mare a soccorrere i migranti in difficoltà nelle acque del Mediterraneo centrale, già prima di Natale, se, come sperano gli attivisti e come lasciano intendere le parole del veneziano Beppe Caccia, verrà ottenuto il sequestro amministrativo delle due navi. Ci sanzionano per essere entrati nelle acque territoriali del nostro paese. Le nostre navi hanno entrambe bandiera italiana, operano entrambe regolarmente nella marina commerciale italiana e quindi sono del tutto pretestuosamente colpite da questi provvedimenti. È in corso una battaglia legale. Attendiamo fiduciosi il pronunciamento dei giudici del TAR. Il sequestro amministrativo ci sta impedendo di essere là dove vorremmo, cioè essere nel tratto di mare più pericoloso del mondo. In mare viene segnalata una situazione drammatica. Caccia lancia dure critiche a Salvini e spiega che, con il nuovo governo, le nuove politiche sull'immigrazione hanno portato dei miglioramenti, ma ancora non basta. Quello che non è cambiato è il fatto che continua la cooperazione tra il governo italiano, gli altri governi dell'Unione Europea e le cosiddette autorità libiche, che sono invece responsabili della permanente violazione dei diritti umani in quel paese.